Eccola, eccola Non ride, non ride Non ride, non ride Ti fa male? Eh, si è allungato È caduto Eh, piega, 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 è andato lungo Tacci tu, è il grasso, l'ho detto, tu lo tagliate le gomme Che crocchia Ma qua è caduto Eh Ma che cazzo è caduto? Qua Su un'altra Ah, no, a moto sta lì, è tutta sgrugnata, non hai visto quando sei passato Lascia perdere E mo che cazzo chiamamo qua? Dai, che cazzo dici questo? Eh, dai, cazzo